Chiami, vedi un po', vede, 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 ma è proprio scemo, ma scemo, ma scemo forte! Ti giuro, guarda, che se avessi la possibilità, prenderei tutti gli scemi, li metterei su una nave, li porterei a largo, li affogherei tutti! Che cos'è che devi fare? Prenderei tutti gli scemi, li metterei su una nave, li porterei a largo, li affogherei tutti! E io so' a nuotare! Che risolto? Come è amaro, no? Pino!